Cia Luigi, oh, pompa donna, oh, pompa donna, oh, pompa donna, oh, pompa donna, cia Gia Gia Salve a tutti gente, bentornati su un inaspettato quarto episodio di Spore Che avevo un po' abbandonato da qualche tempo Infatti non mi ricordo assolutamente cosa io debba fare e come si giochi Mi guardo un po' intorno Nel frattempo ne approfitto per salutare Niccolò e Filippo Che un informatore segreto mi ha detto che stavano aspettando questo episodio Speriamo sia di vostro gradimento Allora dove siamo? Siamo quasi alla fase tribù Ci manca pochissimo come vedete dalla barra Quindi andiamo un po' a vedere il da farsi Andiamo verso i punti di domanda nella mappa Noi qua cosa possiamo fare? Abbiamo un morso e una carica Mangiamo Un po' di frutta Chi c'è qua? Chi sono questi? Oddio albero foro sono cattivi questi Ah facciamoci un due alleati in attimo Io ho perso anche il mio nido E quello qua Giangi Compagno Giangi vieni qua Non mi ricordo come si fa Ah si doppio click Bene amico sei dei nostri Il legnetto non ci frega Andiamo un po' Ah si qua c'è il punto di domanda che abbiamo visto prima Andiamo giù per di qua Come si corre così? Chi sono questi? Leonus Alpha Guarda che epici questi Finalmente qualcuno Insomma Si sei fantastico Allora cerchiamo di Farci amici questi Cosa sarebbe sta cosa? Cosa è la posa? Forse non era la posa Era il fascino Eh mi dispiace Questo è il ballo Amico va sul posto Ballo ancora Allora innanzitutto Io direi di abbandonare Andare a farci Qualche altro alleato Prima di andare a Cercare di socializzare Con le altre specie Che abbiamo qua Attenzione Sorgi in canaglia Mi sa che è fortissimo Perciò è meglio stargli alla larga Ma non si può Impressiona questa specie Per farti un potente alleato Vediamo Sorgi Sorgi in canaglia Vieni qua Attenzione Qua se le danno forse Vediamo cosa succede Attenzione Attaccano Attacchiamo Carica Morto Sorgi in canaglia Aiutami però Non guardare Aiuto Ah Guarda che scappo Ah mi sparano Cosa succede? Sono avvelenato Dove è il mio nido? Andiamo dalleati O dal nido Ecco andiamo in cura Dal nido Miseramente Fallito Il tentativo Di conquista Del nido Di Non so che Rattan Fosse Rifacciamoci Rimettiamo un gianji Nel gruppo Mangiamo Mangiamo Ok Ora un po' Ottimo Basta così Andiamo a prenderci Ci sarà qualche nido alleato Sì Per di qua Vediamo No Questo è il Sorgi Che nido alleato Che fai Oddio Sono i nostri amici Questi Sorgi Che diavolo fai Devo aiutarli Eh ma mi sa che è troppo forte Questo Sta Assalendo il nido Dei nostri amici Aspetta Facciamoci un gruppo Vieni qua Ah no Sbagliato Pum pum vieni qua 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 Perfetto Un altro in gruppo Andiamo a prenderne un altro Eh questi qua fantastici Gli inti Inti Ma Inti Ma Dando Sti qua Fortissimo Prendiamo l'alfa Però C'è l'alfa Inti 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 Qua L'alfa Canto Canto Ancora Canto E via Andare Andiamo a vedere I porco Ciao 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 Mamma mia Ragazzi Però non fai tanta paura Con quel fiore in faccia E con quegli occhi Un'altra Oddio Questa è che me ne vado Sei inquietante Momo epico Vabbè, ancora fame c'hai Oddio, questi sono cattivi Ah Cacchiamolo, cacchiamolo Non facciamo fare Oddio, forse, più, forse, mangi Voglio il Rumble qua, non c'è niente Io c'ho poca vita Morirò, probabilmente, attenzione, Gianji Siano completamente devastato Eh, no, niente, noi dobbiamo puntare sulla simpatia, ragazzi Si vede subito, soprattutto Con questa faccia solo si vede simpatia Via, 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 via Che succede? Qua c'è ancora quello Il surgi in canaglia Dobbiamo rifarci tutto il tiritera Anzi, andiamo al nuovo nido subito, basta Ah no, è questo Ah sì, eccolo, il nuovo nido, quello lì Eh, allora Dove è questo nuovo nido? Oh, non ci capisco niente Ah, per di qua, via Ok Ok Slamburgo, alfa, no, questi sono forti Poi sono solo, non c'è neanche un gruppo Sì, dai, facciamoci un gruppo Andiamo in giro in gruppo, dai Ah, bellissimi questi Sì, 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 voglio essere donkey Mi ricordo Ciao amico sdonkey Bellissimo Vediamo se ce la facciamo Vediamo se ce la facciamo Infatti, infatti, noi ce la facciamo Dannazione Andiamo a prenderci un janji come amico Io mi sono pure perso il mio nido Qua Ah, ai Leonus Eccoci, eccoci Vieni qua, janji Ok, sei dei nostri Andiamo Eh, il pun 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 Alfa No, no, prendiamo l'intiminando L'intiminando Alfa, vai Pronto Ballo, ballo Ottimo Possiamo prenderne ancora uno E prendiamo questo, dai Il pun pun Oh, se no abbiamo qualcun altro In zona, vediamo Ah, sì, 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 sì Il sdonkey Oh, petty, petty Mi porto Non sa che Meglio se ci allontaniamo Ah, via, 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 via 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 Ecco Questi? Allora, dobbiamo Trovare i sdonkey Che però Boh, dove mi chiedo Dove ci dentaccio sono? Non me lo ricordo Andiamo via di qua E' un po' di Grazie E' un po' di Grazie E' un po' di Che ambientazione Molto Cupa Eccoli gli sdonkey L'alfa, l'alfa Quindi qua Sdonkey L'alfa Canta E andiamo Dove è la posa? La posa? No, il fascino Il fascino E' quello qua Abbiamo il team al completo Dobbiamo anche mangiare Oh Ehi Abbiamo quello per terra Bene Andiamo Cosa succede? Chi è? Scusione Tra Hector Chi sei? L'hai voluta tu? Abbiamo preso un butto muso E mo' ce lo mangiamo pure Ok, siamo pieni Proviamo qua A farci amici Di Slamburgo Venite qua Slamburgo Slamburgo Vediamo Vabbè E quanti siete Slamburgo? Scanto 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 Speriamo di farcela La vedo dura Canto ancora Forse sì Forse no No Dannazione Vediamo da te che sei isolato L'alfa Tra l'altro Faccio Guarda là che roba Cosa? E uno è andato Sì ma qua c'è un'armata Dannazione Un'armata di Slamburgo Uh perdiamo il pezzo A curare Che sono delle braccia Devo Ragazzi Ragazzi E' veramente Come inese qua Quindi Che si fa Che si fa E' questa cosa Fascina avete le foglie sulla schiena ragazzi ok ancora uno slamburgo se la possiamo fare questo questo di qua slamburgo isolato mamma mia che faccia che hai non sembri molto simpatico eh però balli è la grande amico faccio nooo non ce l'abbiamo fatta si ti ho proprio capito no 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 cosa sta succedendo stai avviando Ballo Speriamo bene Sembra andare per il meglio Fascino Ecco qua Siamo fatti amici di attenzione Mi si è ingrandito il cervello Straordinario Congratulazioni Il cervello ha raggiunto il massimo sviluppo Ed è pronto a fare faville Preparati a passare alla fase tribù Fase tribù che non è male Congratulazioni Hai raggiunto la cima della catena alimentare Clicca sul pulsante avanza Quando vuoi per passare Quando vuoi passare alla fase tribù Avanza la fase tribù Clicca qui per formare una tribù Puoi tornare al creatore di creatura Un'ultima volta In modo da dare gli ultimi ritocchi al tuo aspetto Questa è l'ultima possibilità per raggiungere le braccia Molto utile per spostare gli utensili Ok allora Però io prima di passare alla fase tribù Sinceramente vorrei Intanto andiamo al nuovo nido Ancora a prendere qualche pezzo In giro E farcelo proprio per bene Il nostro ometto Allora Vediamo un po' Andiamo Cerchiamo di raggiungere il nido Qua c'è gente cattiva Giriamo alla larga Neanche detto Noriremo sicuramente E non in tantissimi Potremmo sicuramente Via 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 Meno male che avevo raggiunto La cima della catena alimentare E quanti siete Via via 50 Bavaldi Ci provo No Dio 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 Eh ma forse devo seminarli Ah non ce la farò mai E adesso dove siete? Come la mettiamo? Adesso che sono pieno di vita Uno contro uno Mi madre non c'è niente C'è il morso di livello 1 Una mera E mangia Non fa mangiare Forse con la tattica Vedete che il cervello ingrandito Osserva Non ti faccio niente amico Devo mangiare qualche altra mela Eccoci qua La dimostrazione è che il cervello Funziona più della forza bruta Mo' ti mangio Bene Cosa possiamo fare? Ah si andiamo Eh non lo so Ah possiamo andare dai salisburgo A farci di Così riformiamo il gruppo Andiamo Eh si andiamo Dove sono? Io sono perso Vabbè andiamo verso il nuovo nido Ah ci curiamo Ottimo Nuovo nido dove sei? C'è qua? Eh no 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 Scusate non vi ho fatto niente Ma cosa volete Stonkey aiutatemi Ah boh ce n'è andato Ottimo Io vorrei cercare di raggiungere quel nuovo nido Ma non capisco come arrivarci Facciamo un bel giro largo Anzi prendiamoci i nostri salisburgo Qua come Alleati Eh si buonanotte Non farò mai E dai E dai Ah di pochissimo Dammazione Vabbè Andiamo a sto benedetto Nuovo nido Cosicché Ciao Oh sarà super chiuso Questi sono bellissimi No sti sono troppo belli Sì Bu si chiama questo Come bu Non sapevi come chiamarti Ma cosa vuoi Non ti ho fatto niente Ah Aiuto Vabbè Vabbè me ne vado Vabbè me ne vado Me ne vado Questi Totuc Vabbè ma siete tutti incazzosi ragazzi Vabbè ma come si chiama Ma si chiama Qua Qua Io più Eh questi anche sono straordinari Che belli amici E tu vattene Ozz Macleur, questi sono scozzesi secondo me Abbiamo un pezzo di legno che non mi interessa Uh, questa bestia qua Un blinks epico, bellissimo Uh, qualche pezzo, eccoci qua Un rumore in molestica Ah Raccogliamo un po' di parti che qua ce n'è parecchie Forse per quello si sta un po' alterando il nostro blinks epico Aiuto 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 Eh sì Devo cercare di aggirarti Per prendere i pecchi Questo è bello grande Placca preziosa Veloce, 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 veloce Prendi! Che è successo? Mi ha mangiato? E va bene, va bene Rinasciamo un'altra volta Abbiamo preso qualche pezzo Facciamo una bella qua Ah, ma non possiamo Accidenti No, ho radunato gruppo Devo per forza raggiungere il nido Per riuscire a devolvermi in qualcosa di più cool Questa coda è una pietra Via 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 Eh, basta Che pallo Cucor Del mostro di prima Il momo epico Raccattiamo i pezzi in giro Questi, ok, non sono cattivi Questo sì, però Ma me ne frego Io prendo e scappo Ciao Ciao Ho preso un gambello Questi, anche, sono cattivi Oh, sono tutti belligeranti Oh Prendiamo una mele Eccolo il mio nuovo nido Eccoci qua Possiamo accoppiarci Eh, facciamo una grande festa Sopera, sì Hai rivendicato questo nido Qui nasceranno le tue future generazioni Molto bene Però voglio andare a prendere qualche altro pezzo in giro Di modo da potermi evolvere Nella cosa più cool possibile E poi passare alla fase tribù Vediamo un po' Stroviamo qualche pezzo in giro Chi c'è qua? Questi sono cattivi Questi no Quindi andiamo verso di qua Ciao amico Ciao, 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 ciao Questi? Questi sono cattivi Strano Però ci sono dei pezzi Molto importanti Ah Mustacchio Sì, è Mustacchio Oh mia Sono proprio scarso nel combattimento A proposito se l'abbiamo fatta Nel frattempo Siamo già nel 2000 avanti Cristo Credo Mentre noi finiamo questo combattimento Io voglio andare a rubare quel pezzone E' anche questo E' anche questo Cosa canti? Il mustacchio Il vermilippio Attenzione un altro E' anche questo Possiamo prendere così One by one Il vermilippio E' anche questo Il fogse E' anche questo Il fog领 Un sfregato Il famiglia Il rispitto Il rispестно eccoci qua però un'idea mi è venuta potremmo andare a fare un nuovo janji più votato al combattimento e andare un po' a fare guerre con questi che sono cattivi non mi ducci prendiamo quel petto dissoppiato grazie ah eh l'abbiamo preso e anche questo via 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 altro petto qua attenzione altro qua pezzi ovunque un altro enorme pallamorte qui bugabò bene dove possiamo andare direi di andare al nido ci facciamo un janji bello in versione da combattimento esatto intendevo proprio quello eh si scolettiamo scolettiamo che scena romantica ragazzi abbiamo lanciato un uovo cosa sta succedendo va bene creiamo il nostro janji da guerra e ci rivediamo quando avrò finito che abbiamo guarda quante parti sono da subloccare ancora dannazione va bene a tra poco ciao ciao anzi direi che chiudiamo qua l'episodio così non facciamo degli episodi troppo lunghi e ci vediamo per il prossimo con un janji da guerra ciao ciao ciao